Luci accese per questa quinta corsa dal Savio, sono cavalli di 3 anni, una condizionata che vede al via Birbadal, Bellissima Gar, Benur Lik, Bailar Contigo, Bondo Jet, Bumpit of West, in seconda linea Burrasca LL, Batman Matley, Billabong, Briareo e Basket Cam. I favori in chiusura per Benur Lik, VP dell'Annunziata, 2 la quota al totalizzatore contro il 2,80 di Bumpit of West, che è l'alternativa principale, numero 6. Cala la quota di Benur Lik a 1,95. Intanto in partenza ci sono stati alcuni cavalli che hanno avuto problemi, mentre si avvia veloce Benur Lik, che va a condurre, a provare di superare Birba Dal. Ha dei problemi Benur Lik e sbotta di galoppo. Numero 3 Benur LC squalificato. Mentre in seconda posizione numero 4 essere Bailar Contigo squalificato. Bellissima Gara, ha sbagliato anche Bailar Contigo intanto. E così al comando c'è Birbadal, che però viene attaccata per un attimo sembra Bellissima Gar, poi è Bumpit of West che va sul leader per attaccare con decisione dopo 500 metri di gara. Bumpit of West che riceve strada da Birbadal e passa a condurre in 600 metri in 45,4 con spesa, ma comunque ora Bumpit of West al comando. Si trascina Birbadal e all'esterno invece agisce Bellissima Gar, che per un attimo poteva anticipare Bumpit of West, ma ha preferito lasciarsi superare e ora agisce all'esterno dello stesso Bumpit of West. Lungo la corda sempre Birbadal, poi gli altri a seguire con Burrasca LL che sarà sotto il chilometro, se ne va in 1,16. Bumpit of West in vantaggio. C'è intanto il tentativo di Briareo che viene via in terza ruota da 500 dalla conclusione. Viene cattivo Briareo che va su Bellissima Gar. Intanto 400 scarsi alla conclusione, Bumpit of West in vantaggio. Briareo arriva forte a centropista, va su Bumpit of West, mentre più indietro gli altri con Bellissima Gar che ha superato Birbadal, retta d'arrivo. Bumpit of West si presenta in vantaggio, attaccato da Briareo. Briareo nel finale si avvantaggia, passa a condurre e vince nettamente Briareo nei confronti di Bumpit of West. Al terzo chiude Bellissima Gar. La vittoria per il numero 10 Briareo, con in sediolo Edoardo Baccalini, che raddoppia così il successo già ottenuto in precedenza. Con Crystal Pan, raddoppio di Edoardo Baccalini, quota al totalizzatore 9,07.